Andreotti io l'avrei voluto come padre Ma dai Scusa perché? Perché Andreotti è ingenuo Andreotti è proprio pienso, è uno che sta da 40 anni in Italia Sono succesi delitti, mafia Servizi segreti deviati, stragi, non si è mai accorti niente Lui è buono, è festo, no come Senso buono napoletano, uno troppo buono è festo E invece mio padre dice perché vuoi Andreotti come padre? Perché mio padre no, mio padre sta in malafete, è cattivo Ah tuo padre? Lui si accorge, porca miseria Pippo Io una sola volta mi sono portato una guaglione a casa nel pomeriggio Porca miseria, lui è tornato a casa e poi io ho lavato tutto, lo ho improntato Come è tornato a casa mio padre fa Che è questo odore qua, che è questo capello lungo biondo Perché la cuscina ci può stare Tu l'hai portato a casa qualcuno Ah pienso quanto si diverte il tuo figlio di Andreotti invece